con te, senza te, con te, donna in divenire allora, senza te, disarticolata marionetta, ma non clown spicciolo di agonia nelle piaghe del sorriso, senza te, attrice smemorata nel teatro di un'estate del nostro tempo, concesso in un atto solo, scappo dal palcoscenico per non farmi seguire dalla tua definizione indefinita che ha rivelato la mia essenzialità di te, a me, con te, di noi, non a te, di me, con te, di noi, insieme. Senza te, recito questa sgraziata parte che non ho scelto, non la interpreto, mi interpreta, mi sobilla calore come il lembo di fuoco umido del cedro nel camino quando non vuole accendersi, con te, dalle briciole di sangue rosso e voglia di vita, e entusiasmo, e amore. Mi offri il viso della tua perfezione di maschio, con me, in attesa di essere uomo, senza te, dalle briciole di sangue bianco, e frammento di vita, e respiro fioco, e disamore. Mi offri la schiena della tua ingordigia di predatore, senza me, in attesa ancora di te, sempre di te, quando il mondo consumato ti dirà quello che ti avrei detto io. Siamo indivisibili, neppure gli spazi e le linee parallele di uno stesso destino separato, condiviso, potranno lasciarci individui estranei, ognuno chissà dove, perso, solo, nella propria identica percepita voragine di te, di me, senza te, senza me, di noi, insieme. Io ti ho trovato ieri, tu mi hai perduto oggi, io ti perdo oggi, tu mi troverai domani, ti devo qualcosa di te, te, che io dentro me, che ti rassomiglia come una goccia di acqua rovesciata. Tu mi devi me, la mia anima capovolta, che ti sei portato con te, dentro te, senza me.